Mi padre è morto partigiano a 18 anni, fucilato nel nord, manco so dove, perché non l'ho mai visto. So com'era da quello che mi madre mi diceva, giocava nella Roma primavera. Ma l'altra notte, mentre che dormivo, sarà stato due o tre notti fa, mi è pazzo da svegliarmi all'improvviso e deve vederlo, come fosse vero. Sulla faccia c'aveva un gran sorriso che spanneva una luce, come un cielo. Ammazza come dormi, mi ha strillato, e era proprio lui, ne so sicuro, lo stesso della foto che mi madre tenneva sul commò, dietro a una frunna di parma tutta secca, benedetta, un ragazzino, che ride in camiciola, col fazzoletto rosso sulla gola. Ma siccome io sognavo i sogni miei, per la sorpresa gli ho chiesto, ma chi sei? So tuo padre, mi ha detto lui, ridendo. Forse che te vergogni alla tua età, di chiamarmi col nome di papà? No, no, papà, te chiamo, come hai detto, mi fa ride, vedete al naturale. Scusami tanto se mi trovi a letto, che vuoi sapere? Non me la passo male. Non so un signore, ma un po' me ci avvicino, 32 anni, davanti c'ho una vita. Ancora non è chiusa la partita, lo sai? Da quando mamma si è sposata con mio padre, che invece è mio padrino, e credo sette anni dopo la tua morte. E quello ho visto che strigneva l'occhio, come quando c'è il sole troppo forte. Scusa papà, credevo lo sapessi. Ma lui ridendo, senza farci caso, mi ha risposto spavardo, spensierato. Ma chi ne so di quello che è successo? Io sono rimasto come collassato. Quando giocavo, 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 giocavo al calcio. E mica mi stancavo. Giocavo con tua madre. E l'abbracciavo. Giocavo con la vita. E non volevo. Quei maddisti però non c'è giocavo, perché io lottavo, lottavo, lottavo. Ma mi ha toccato i piedi dentro al letto, che mi ha fatto venire quasi in infarto. Mi ha fatto un gesto come a di... Sei ardo. Senti, mi dice. No che sei cresciuto, se non t'ho fenni, prima d'anna via, mi sai di che ne hai fatto della vita, che t'ho data, giocando con la mia. Voglio sapere, sto mondo l'hai cambiato. Sto gran paese l'avete trasformato. L'uomo nuovo è nato o non è nato. In qualche modo ci avete vendicato. E rideva con l'occhio, con i capelli, sembrava quasi lo facesse apposta. Ne sfotteva, capito, quel puzzone. Rideva e aspettava la risposta. Ma tu che vuoi con tutte queste domande? Ma perché sei mio padre, t'approfitti. Tu mi hai da rispettare. Io so più grande. Vabbè che adesso accampi gli diritti perché sei partigiano, fucivato. Ma se mi fai svegliaio, ti rispondo. Basta solo che ripiofiato. Certo che la vita è migliorata. Haimo pure fatto l'avanzata. Travolgente, hanno scritto sui giornali. Meglio così, me fa. Si vede che è servito. Vedi, quando che mi hanno fucilato. Non ho strillato le frasi dell'eroe. Pensavo a voi. Che sullo stesso campo avreste certo vinto la partita. Pure che io perdevo il primo tempo. Ma un momento, papà, te spiego meglio. Non è che avemo proprio già risolto, nella misura in cui ci sta il risvolto. E allora quel ragazzo di mio padre che stava a pettinarsi nello specchio, si è rivorta, mi fissa e mi domanda ma insomma adesso il popolo comanda. Questo ho zompato subito sul letto. Con una mano tenevo la mutanna, con l'altra cercavo di toccarlo ma non potevo perché... E allora... Gli ho parlato. Perché mi ha presa come... Una malinconia. Non volevo che se ne andasse via prima di sapere bene com'è stato. Sei ragazzo, papà, come te spiego. Non puoi capire com'è che cambia il mondo. Ci vuole tempo. E il tempo se li magna, li sogni nostri. Io sai che faccio? Aspetto. Tutto quello che viene io l'accetto. Siamo contenti, sì la Roma segna. Li compagni so' tanti, i sordi pochi e non ci sta più tempo per i giochi. Sempre quelli che strappano le penne. Ma tu non puoi capì? Sei minorenne. Se io rivivo te davano trent'anni. Meglio che torni, papà, meglio che torni da dove sei venuto perché quelli che t'hanno fucilato, proprio quelli, qui te fanno morì tutti gli giorni. Lassa perde, papà, qui non è aria. Siamo cresciuti. Non siamo più bambini. Torna a giocare con l'altro i ragazzini che hanno fatto come hai fatto tu. Noi siamo... seri. E non giocavo più. A sto punto mio padre si è stufato al fatto che spallucce, che saluto. Si è rimessa in saccoccia la sua gloria e portate le spalle se ne è annato ripetendo nel vento la sua storia. Ma che ne so di quello che è successo io sono rimasto come mo' allassato quando giocavo, giocavo, giocavo giocavo al calcio e mica ve stancavo giocavo con tua madre e l'abbracciavo giocavo con la vita e non volevo. Quei nazzisti però non ci giocavo perché io lottavo, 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 lottavo. L'abbracciavo.